e lui ha fatto sci. daaaam sa di là, ma sa di là da quel farlo va di là del farlo, va di là del farlo guarda come è beosa, vedendolo di freddo, guarda là ma dove fa? basta dentro la matta che ha la canna In mezzo è una traspava e la barra Ragazzi cariamolo, ci fanno ruotare oglioni No, siamo arrivati, vieni Dio ve lo dio Insomma, arrivati no, c'è un po' E ci vedono con la telecamera siccome Ci fanno ruotare oglioni C'è mia la targa Siamo tutti per partire Aspetta, se arriva lì si scende tutti